Amici della pagina Facebook di Sportrivers.biz, ma soprattutto dell'ippodromo di Chirivani, ben ritornati alla rubrica anteprima corsa per questa sesta giornata della riunione estiva autunnale, sabato 27 settembre. Oggi gli ultimi verdetti, quelli importanti, quelli tradizionali, il 69esimo Gran Premio Sardo, il 50esimo Criterium Sardo e il 25esimo Omnium dell'Anglo Arabo. Sono queste le tre corse principali di questa giornata. Da contorno ci saranno altre tre corse, tra le quali anche una condizionata molto importante per i puro sangue di 3 anni. Prima di iniziare ad analizzare la giornata vorrei rivolgere un pensiero alla famiglia Cottu per la scomparsa della piccola Alessandra, in particolar modo al padre Gianni, alla madre Anna, agli zii Antonio e Elvis, che fanno parte insomma della storia recente dell'Ippica Sarda, così come i cugini Luca, Piero e Andrea, tutti chi gentleman, chi infantini, insomma, che hanno avuto modo e sono stati attivi e sono attivi nel nostro galoppo. Quindi un pensiero alla famiglia Cuti per questa tragedia che li ha colpiti. Detto questo, ci immergiamo nel convegno di questo pomeriggio. Ci aspetta quindi, come abbiamo detto, tantissime corse importanti. Direi di partire dal Gran Premio Sardo, una corsa sentitissima da tutti gli appassionati, dagli allevatori, dal mondo dell'anglo arabo, anche oltre i nostri confini. Sono in 14 al via per questa corsa, con 24.200 euro di montepremi. È una corsa molto aperta, così come avevamo detto in occasione del derby sardo, l'incognita resta la distanza, perché nessuno ha mai fatto il 2004. C'è Gioiamu e Ganesha che a Firenze hanno fatto il doppio chilometro in pista grande. Gioiamu si è laureata nel derby italiano dell'anglo arabo, Ganesha in quell'occasione fu terza, però diciamo che Gioiamu, in virtù di ciò, delle 4 vittorie in carriera impreziosite appunto della vittoria nel derby, ma anche nel secondo posto nell'internazionale, dove fu battuta dall'imbattuto Mirò, che non può prendere parte a questa corsa essendo castrone, quindi è la logica favorita, o perlomeno è in prima linea tra i favoriti, perché comunque ha sempre fatto bene sia sulla sabbia ma anche sull'erba, soprattutto sull'erba. Chi la segue nella valutazione? La può seguire sicuramente Grid, altro cavallo interessante che ha steccato solo l'internazionale, per il resto un percorso pressoché perfetto da parte di Grid, che sicuramente sarà anche l'ago della bilancia di questo Gran Premio Sardo, perché è un cavallo che va davanti, un cavallo che ha sempre corso in quella maniera, e vediamo oggi come si comporterà anche lui sui 2400 metri. Ci sono anche altri avversari validi come Goldrick Star, non brillante nell'ultima, però aveva seguito il grid nella condizionata per soli maschi, è terzo a pochi centimetri dal vincitore nell'internazionale, quindi segue benissimo Gioiamu, ed è un cavallo che, se trova la condizione giusta, può essere sicuramente della partita. Questi tre secondo me hanno fatto vedere fin qui le migliori cose. Tra gli altri c'è in crescita Giura Falsu per le 2 vittorie in carriera, l'ultima la vince molto bene. C'è Gianni De Bonorva che resta una grande incognita, perché si era presentato bene in primavera, poi in internazionale così e così, anzi malissimo. Il Gran Premio a Livorno su distanza breve è arrivato quarto e poi non ha preso parte al derby italiano per un problema dell'ultimo minuto. Era terzo dietro Grid e Goldrick Star, però a qualche lunghezza, quindi resta una grande incognita. Sembrerebbe che gradisca anche lui la distanza, ma tutto da vedere, così come Ganesha, anche lei in crescita, va a vinta a Livorno, ha seguito bene Gioiamuco a Chilivani, a Firenze arriva a qualche lunghezza, è rimasta sul passo sui 2000 metri, però magari qua a Chilivani, dove ha corso sempre bene, eh, può essere lei una sorpresa, così come anche Ganimede, che ha corso pochissimo, aveva vinto il debutto. È un cavallo che è dotato di un bello spunto, perlomeno l'ha fatto vedere, e magari lui sui 2400 metri potrebbe ritrovarsi. Gli altri nomi sono tanti, c'è Grintosa, Golden Age che è sempre chiacchierato, ultimamente sono salite le quotazioni di Graziosa De Sedini, una cavalla maiden che però l'ultima l'ha fatta veramente bene,
Joanna che ha vinto, Ginestra Japan, Ginko che vinse al debutto. Ci sono davvero tantissimi cavalli, si parla bene anche di Gennargentu che si è stato schierato dal team, evidentemente ci sono delle aspettative. Diciamo che è un Gran Premio secondo me qualitativo, è molto aperto, non c'è il cavallo che spicca, sicuramente Gioiamu non è imbattuta, però ha fatto vedere qua Chirivani di essere una cavalla molto interessante. In effetti ha perso solo dal continentale Miro, quindi la categoria isolana l'ha sempre battuta. Grid, Goldrick Star, secondo me sono gli altri cavalli per una ipotetica trio, e poi tutti gli altri, insomma, non mancheranno le sorprese. Questo è il Gran Premio Sardo, passiamo al 50° Criterium Sardo, così come per il Regione Sarda, anche questa corsa vanta mezzo secolo di storia in pista, la generazione più giovane dei puledri puro sangue di 2 anni. Sono in 10 al via, subito un colpo di scena, il ritiro di Reina del Sur, una dei favoriti della corsa, tra l'altro la miglior femmina, anzi il miglior puro sangue che abbiamo visto fin qui in Sardegna. Quindi sicuramente lascia strada libera a King Savoie, un cavallo che viene da Roma, del team Caruso, della scuderia Ginobi, che 2 anni fa vinse il Criterium Sardo con Apollo Triatri. Oggi va in caccia del bis in sella Gabriele Cannarella, un cavallo che ha linee interessantissime, anzi molto valide, segue Milos che oggi è impegnato nel Riva, in quell'occasione vinse un cavallo imbattuto della scuderia di Stefano Butti, anche lui oggi partente nel Riva, che è una lista di race tradizionale a Milano per i puledri di 2 anni. Quindi in virtù di ciò è il favorito della corsa. Alena Stara solo una corsa sulle gambe, l'ha vinta quella prova, l'ha vinta anche in maniera molto molto interessante, però con una corsa in carriera mai nessuno credo abbia vinto il Criterium Sardo. Blood Rain è una cavalla interessante, può seguire questi, così come la scuderia San Giuliano che schiera Mampea dell'Algher, che proprio nell'ultimo ingaggio è stato battuto da Reina del Sur. Floris dell'Algher ha vinto la settimana scorsa, sono 2 cavalli sicuramente in divenire, bisogna vedere se sono già pronti per questo salto di qualità. E poi c'è la new entry, una cavalla molto interessante, Seda Poets, una importata della scuderia sempre dell'SD Ottana Galoppo, è una cavalla che ha fatto categorie importanti in Inghilterra, oggi debutta in Sardegna, vediamo se è già in grado di essere della partita. Comunque una corsa che vede un favorito logico che è King Savoie, poi Alena Star, Mampea dell'Algher per ciò che hanno fatto vedere fin qui, però anche qui le sorprese possono essere dietro l'angolo, in particolar modo questa importata Side Poets. L'altra corsa tradizionale ormai con un quarto di secolo è l'Omnium dell'Anglo-Arabo, corsa sui 2600 metri, una corsa che vede 8 cavalli al via, rientra Brigadore, un cavallo che insomma super chiacchierato, ha cambiato team, vediamo se è in grado di affrontare la distanza. Gli avversari sono alla sua portata, tutti battuti in primavera, però sui 1600-1800 metri. Oggi deve fare 1 chilometro in più e vediamo come si comporta Brigadore. Sicuramente Eroe de Bonorva è il favorito di questa corsa in virtù del Gran Premio dell'Anglo-Arabo vinto a Firenze, del Gran Premio vinto a Livorno, del finale a bomba che ha fatto nel campionato Isole del Mediterraneo, dove ritrova Dokovic e Dracaris che l'avevano preceduto nell'ordine. Questi 3 cavalli secondo me ce la giocheranno anche oggi. Ok Fisio, un altro cavallo che gradisce bene la distanza, rientra dopo tanto tempo Fantastic Day, la reginetta dello scorso anno della sua categoria, e poi c'è Dinamica, Fire Force, però diciamo che Eroe del Bonorva, Dracaris e Dokovic sono cavalli che hanno fatto bene davvero in questo periodo. Brigadore rientra da tanto tempo, resta l'incognita del rientro, ma soprattutto della distanza, e può essere tutto o niente oggi Brigadore. Questa insomma è l'analisi di questo Omnium dell'Anglo-Arabo, anche qui una cosa importante, sempre una tappa che si prefiggono allenatori e proprietari. Andiamo a vedere le altre corse. Allora, in ordine cronologico si parte alle 15:55 col premio Fidas Ozieri,
50 anni di fondazione, è un handicap per arabi di 4 anni ed oltre sui 1800 metri della pista in erba ovviamente, ha un hard Epinè con 69 kg, si porta dietro il riferimento ottimo del terzo posto nella lista di 2 settimane fa, però i chili qua sembrerebbero tanti, però la formazione che trova è alla sua portata. Tra questi ci può essere Hakuna Matata, Eldorado Bahia Pomica, Zeffiro di Chia e tutti gli altri in una condizione un po' da valutare, non certo a forma di bomba, così come la stessa Paola di Gallura che lo scorso anno fece veramente bene, però diciamo che a un hard Epinè ha la qualità per poter pensare di portarla a casa. Lo segue nella valutazione sicuramente Zeffiro di Chia, Eldorado Bahia Pomica e Hakuna Matata per i riferimenti di questa stagione. Seconda corsa il premio ciliaco Carro e Walter Frau, un handicap per gentleman e amazzoni sui 1800 metri della pista in erba. Qua restano in 5 al via dopo la defezione di James Brecker, che tra l'altro era uno dei favoriti. Allora spazio a Alexander, che può essere della partita, resta su un quinto posto di qualche settimana fa, poi ha ricorso a 2400 metri del Gran Premio Regione Sarda senza un nulla di fatto, però qua trova ovviamente avversari diversi, potrebbe essere venuto avanti. E si ricorda chi è qua, sicuramente contattando Alexander. Poi tra gli altri Never Ending Story è in gran forma anche lei e può essere una seria pretendente alla vittoria insieme a Teno Six, che ha corso bene nella tappa Free di qualche settimana fa, e Barno, anche lui scarico, il bottom weight della corsa, ha sicuramente forma recente, o perlomeno ha corso diverse volte, quindi la condizione ci dovrebbe essere. È terza in parità l'altro giorno in una corsa sui 1200 metri, sicuramente i 1800 potrebbero essere alla sua portata, e quindi io direi di dire Alexander, Never Ending Story e Ateno Six per quello che hanno fatto vedere. Poi Barno, insomma, è da vedere, Priol dell'Alghe rientra da un lungo stop. Andiamo alla quarta corsa, anche questa molto interessante, un 13,2, il Memorial Domenico Manca, è un handicap per cavalli di 3 anni sui 1200 metri. È una corsa che non vede sicuramente un favorito netto, ma vede favorito Tamalo Billy in grande forma, un cavallo in divenire, ha iniziato la sua crescita qua a Chilivani con un secondo posto, poi ha vinto a Livorno e ha bissato il successo qua a Chilivani quest'estate. Lo segue sicuramente nella valutazione Cara d'Oliva, che a me è piaciuto molto al rientro, è un cavallo che seguiva fino all'anno scorso e fino a questo inizio di primavera un certo Poisson dell'Algher, si ritrova alla condizione giusta, secondo me, conta tanto in questa corsa. Quindi Tamalo Billy, Cala d'Oliva, Killaci Ai, una cavallo che sta correndo molto nel periodo, ha fatto un po' tutto, 1200 sembrerebbero un po' stretti, però se è stata schierata sicuramente ci sono delle aspettative, così come Zuleia, Usinese a un tempo, queste prove sulle brevi distanze, perlomeno l'anno scorso è stata una delle migliori. Bull dell'Alghera ha corso anche lui come Killaci Ai di frequente, la settimana scorsa è arrivato secondo dietro Poisson dell'Alghera a 1800, e poi c'è My Lady, altra cavalla che fa bene la distanza. Quindi dei Tamalo Billy, Cala d'Oliva, direi My Lady, anche se gli altri tre possono sicuramente entrare nel marcatore, addirittura ribaltare questa mia valutazione. Alla settima corsa il premio Antonio Sanna, che chiude il pomeriggio, è un handicap per puro sangue di 3 anni ed oltre sui 2300 metri. Sembra una corsa di amatori visti i pesi. Lo è in green, il vincitore del Gran Premio Regione Sarda, si presenta con 74 kg, sono parecchi, però può essere della partita insieme a Midnight Season che lo segue a 72 kg. In questi casi bisogna sempre vedere se la qualità è superiore nella valutazione, io parlo in termini di scommesse, oppure ci sono i pesi bassi che possono sfruttare al meglio la situazione ponderale. Sonienne è un cavallo che fa bene la distanza, ma ha 63 kg,
Land of Giant idem, Poppea dell'Algheria, un'altra che ha corso diverse volte nel periodo, più fresco Leopold Bloom, che però bisogna vedere se fa la distanza, secondo me può essere il perno di questa corsa, e poi c'è anche Koanna Denurra. Quindi direi di mettere Leopold Bloom che riceve 9 kg da Lohengrin e 7 da Mid-90 Season, che potrebbero seguirlo in una ipotetica trio. E poi ovviamente date uno sguardo anche a Land of Giant e Sonien de Poppea dell'Algheria. Questa è stata la valutazione e i pronostici di questa giornata, che si preannuncia molto interessante, molto combattuta, e vediamo un po' come saranno alla fine gli esiti sportivi. Ricordando che la terza corsa è il Memorial Stefano Cherchi, che si ricorda per il secondo anno di fila in questa importante prova per il puro sangue di 2 anni. Ci sono tante cose interessanti, allora l'invito è a venire qui all'ippodromo di Chirivani, inizio ore 15:55, cancelli aperti sempre un'ora prima. L'augurio è sempre quello di buone corse a tutti, e noi ci rivedremo il 10 ottobre per la ripresa delle corse qui a Chirivani.